Allunga, lenta com'è, afferro ancora una fortuna quando c'è Dietro a una foglia, luna via, l'aria trovata nella città Lago di salato, lago di ricca, spaghetti alla città E via da una città, amici hanno già, e se Oggi tutti insieme cercheremo di imparare come fanno per parlare tra di loro gli animali Come fai cane? Au, au! E il gatto?